La soffiera è carina Non rompete le palle, ho deciso, l'ultima parola ce l'ho io Vatti, chiusi E' stato molto chiaro il problema, scherino Avrebbe fatto scoprire un problema mondiale se non avessimo più tentato Mi consiglierei di far contare quella con il loro Stai a essere male, basta così, giù, finito, è inutile parlare La morte è una battuta